Oh, ma se può sapere, ma se può sapere che vuoi prendere in giro tu? Perché? E perché? Perché tuo padre mi ha detto che non vuoi andare a danza perché ti fa male una gamba. Ah Infatti è vero. sì? E sta gamba ti fa male soltanto dalle 16 alle 18, il lunedì, il mercoledì e il venerdì, quando c'è le lezioni. No, mi fa male sempre. Bene. E come me la spieghi la corsa che hai sfilato oggi all'uscita da scuola per andare a prendere l'autobus? E tu che ne sai che io ho corso per prendere l'autobus? Allora tu mi hai spiato. Sei venuto a scuola a spiarmi. No, no, non t'ho spiato, passavo per caso, si è spiata a te, figurati. No, tu invece sei venuto a spiarmi. Non passavi per caso. Sei venuto a vedere se la tua stupida nipotina perde l'autobus. Ma che dici, dai, no, no. Ti ho sentito l'altra sera quando hai detto a mamma che mi comporto da stupida. No, non è vero, non è vero che l'ho detta a mamma, dai. E invece sì, bene, io sono una stupida. Quindi di che cosa hai da stupirti? Una stupida può dire anche delle bugie, no? Senti, aspetta, aspetta, aspetta. Senti, io ho detto quelle cose perché ero stanca e tanto preoccupata, oltre che arrabbiata. Sentimi un po'. Io non ho chiuso occhio quella notte, per niente, per pensare come ti potevo aiutare, come potevo sentire, a capire che ti stava a succedere, perché hai cambiato tutte, anche gli atteggiamenti, le tue cose verso di noi, ma insomma. Ma dimmi un po', ma io ho visto pure i lividi che c'hai sulle spalle. Ma dimmi un po', ma c'è qualche prepotente che te mena a scuola, a qualche posto? Io sono venuta là proprio per vederlo, per aiutarti. Senti, a questi lividi non te li sei potuti fare da sola, ma c'è qualcuno che te mena? E dove sta questo? Dimmelo che gli faccio. Gli meno io, dimmi, dov'è che te mena? Chi è? Come si presenta? Dove ti viene a trovare? Chi è questo? Non a scuola. A danza. Senti, ora risolviamo insieme questa situazione. Senti, figlia mia, mi dispiace, la stupida sono stata io, a non capirlo prima. No, di stupida ce n'è solo una, ed è Paola, la tipa che mi picchia. Che Già, e non sa. stava facendo una stronzata. Non solo.